Buonasera a tutti. Quest'anno, come sapete, celebriamo i 100 anni della nascita di Giuseppe Di Sì. Giuseppe Di Sì nacque nel 1909 e oggi vogliamo ricordare un altro grande di Villacidro, Salvatorangelo Spano, e lo ricordiamo con la filodrammatica Guspinese e con la loro rappresentazione teatrale su Mauchieto. Ma prima ci sarà una lettura di Pasquale Studiare, sempre di un brano tratto da Giuseppe Di Sì. Grazie. Io e il vino. Prima di conoscere il vino, prima di conoscerlo e di apprezzarlo per esperienza diretta, mi c'è voluto del tempo. La mia giovinezza è stata sobria. Per lunghi periodi sono stato rigorosamente astemio. Amavo il tabacco, il tè, il caffè. Amavo la lucidità mentale che non è in contrasto con il loro uso e che si ritiene comunemente stimolata ed esaltata anche dall'abuso. Ero astemio e silenzioso. Soltanto col passare degli anni sono stato in grado di apprezzare il vino, però di apprezzarlo con sobrietà. Sono anzi convinto che soltanto l'uomo sobrio e maturo sia in grado di apprezzare veramente il vino. I giovani in genere non lo amano perché non amano la misura e la discrezione da cui il vero bevitore non si deve mai discostarsi. Il vero bevitore è misurato nel bere come l'uomo virile è misurato nell'amore. Mi piace la tesi di Azorin secondo il quale Don Giovanni Tenorio non era un vero uomo. Questa misura è necessaria soprattutto a chi deve affrontare i vini sardi, qualunque vino sardo. Contrariamente a quanto si crede, i sardi non sono taciturni, sono parchi di parole, non ne fanno abuso di solito, ma sono straordinariamente discreti, anzi circospetti e diffidenti della parola propria e altrui. Il detto latino secondo il quale verba volant et scripta manent è valido in una società governata dagli avvocati e dalla burocrazia. In una società a tradizioni pastorali sono soprattutto le parole dette che contano, non volano via, e ci sono parole che rimangono lì come le mosche seguono gli uomini e i cavalli da un ovile all'altro, fastidiose e nocive. Questa atavica diffidenza per la parola, ogni sardo si aiuta a vincerla con un bicchiere di vino. Si beve tra amici e il vino ravviva la simpatia e l'amicizia. Chi è stato nostro ospite a Sassari, a Nuoro, a Oristano o a Quartu, oppure ad Alghero o a Sorso, in guerra o in pace, sa quanta importanza abbia per il sardo bere in compagnia e quanto sia ardua la prova. È come reggersi bene in sella per uno che non ci sia abituato. Parlo naturalmente di vini di classe, parlo del Girò, parlo del Moscato del Campidano, della Malvasia di Bosa, del Vermentino di Tempio, del Nasco, della Monica, dell'Oriena. Parlo del Torbato d'Alghero, del profondo metafisico Moscato di Luras, del nobile, generoso Canonao di Sorso, e parlo soprattutto della Vernaccia. Tutti nomi che solo per alcuni dicono qualcosa di preciso, perché i vini di Sardegna cominciano soltanto ora ad essere apprezzati fuori dalla cerchia isolana. Gli intenditori non hanno bisogno della mia guida. Per i profani, e possono essere profani in fatto di vini sardi, anche coloro che avessero una buona conoscenza di vini classici,
potrei dire per esempio che il Girò ha caratteristiche che ricordano quelle del Porto, il Nasco quelle del Tokai ungherese e dello Xeres spagnolo, la Monica quelle del Malaga. Sono, ben inteso, riferimenti approssimativi che possono servire tutt'al più come primo orientamento e introduzione. Ma il discorso rischia di essere inutile per chi non vada a bere questi vini sul posto di produzione e in casa di amici, perché fuori di lì si rischia di bere intrugli indefinibili sotto etichette dorate. Nomi magici che l'avidità degli speculatori disonesti non ha rispettato. Questo va detto proprio per salvaguardare il buon nome degli onesti, rari come sono rari i buoni vini. Ma chiunque abbia visitato la Sardegna in età virile e abbia virilmente bevuto e conversato, saprà distinguere il vero dal falso Girò, la vera dalla falsa Malvasia. Bastano i nomi per evocare il profumo e il sapore di quei vini. Un insigne enologo, che era anche uomo di gusto e di lettere, quando voleva illustrare le qualità organolettiche dei vini sardi, non si accontentava mai dei termini scientifici e faceva continui riferimenti al paesaggio, e questo non per concedersi e concedere al lettore una piacevole divagazione, ma proprio per il suo modo di considerare il prodotto in rapporto all'ambiente. Così, nei suoi trattati di enologia, ritroviamo luoghi a noi ben noti, la pianura di Oristano, dove Eleonora d'Arborea sconfisse gli aragonesi alla testa del suo esercito di contadini e di pastori tra i monti del Marghine, il Tirso e il Mar delle Baleari, o i rigogliosi colli di Posa, con il castello dei Malaspina e il fiume Temmo che scorre tra vigni e oliveti, o i monti di Seui, dove si vendemmia a 900 e anche a 1000 metri sul livello del mare, o le obertose campagne di Lanusei e di Laconi. Un linguaggio strettamente scientifico, privo di immagini, sarebbe insufficiente a rendere il carattere di questi vini, che vanno piuttosto descritti, anzi direi raccontati. E infatti gli enologi devono spesso ricorrere alla metafora e all'analogia se non vogliono rimanere nell'astratto, e spesso cercano l'aiuto dei letterati. Citazioni di poeti e prosatori abbondano nei loro trattati e nelle loro dissertazioni. D'altra parte i poeti, da che mondo è mondo, hanno sempre cantato il vino, anche se lo fanno in termini generici, approssimativi. Cantano il vino in assoluto e della gioia del vino fanno una categoria metafisica. Ma questa volta è un particolare vino che colpisce la loro fantasia come un volto o una voce. D'Annunzio, nella prefazione all'Osteria di Aspart, parla del vino di Oliena, famoso in Sardegna come di un nettare dal colore di fuoco, con un profumo di profondo roseto. Ognuno beve e assapora il vino a modo suo e a suo modo lo ricorda. Io non posso fare a meno di pensare alle montagne dal compatto vello boscoso che sovrastano il piccolo paese di Oliena, acquattato in fondo alla valle che si domina dal colle dell'Ortobene, e dove ogni anno, in questa stagione, per la festa del Redentore, si snoda la cavalcata descritta da Grazia Deledda in Elias Portoru, gli uomini in sella e le donne in groppa. E alla descrizione di D'Annunzio vorrei aggiungere il profumo amaro del mirto. A proposito di citazioni, devo precisare che la vernaccia di cui parla Dante nel 24° canto del Purgatorio non ha niente a che fare con quella che si produce a Oristano, a Solarussa e a Milis, e che è diventata famosa
indipendentemente dalla ricetta di Papa Martino IV. Secondo il bolognese Jacopo della Lana, quel magnanimo che il dispeptico poeta condanna a una prolungata cura di acque purgative in quella Chianciano dell'Oltretomba accanto a Bonaggiunta di Lucca e all'arcivescovo di Ravenna Bonifazio dei Fieschi, nipote di Innocenzo IV, diceva: facea torre l'anguille dal lago di Bolsena e quelle facea annegare e morire nel vino della vernaccia, poi fatte arrosto e le mangiava. Se si fosse trattato di vernaccia, cioè di quella sarda, il buon gustaio Martino IV l'avrebbe serbata per berla dopo aver mangiato le anguille. E infatti è un gran vino da pesce, ma di vernacce se ne trova un po' in tutte le regioni d'Italia. Ce n'è in Liguria come nel Trentino, nel Lazio come in Emilia, e c'è anche una vernaccia spagnola. Ma se anche si volesse concedere che il vitigno fosse stato importato in Sardegna da un qualche prelato seguace di Papa Martino o da un governante aragonese, da secoli ormai la vera vernaccia è sarda e parla sardo. Parla talmente sardo ed è talmente diversa da tutti gli altri vini, forestieri e continentali, omonimi o non, da far pensare che sia veramente autoctona, come vuole la leggenda di Santa Giustina, patrona di Oristano. Questa santa un giorno, mentre sorvolava la pianura arsa dalla siccità, traendosi dietro come una scia di vapori il velo lunghissimo, si impietosì della desolazione che la malaria e il malgoverno spagnolo vi spandevano. Dalle purissime lacrime sgorgate nell'atto di volgere al cielo gli occhi imploranti, dicono sia nato l'esile tralcio dalle esili foglie, il quale, come le donne di Oristano e di Cabras, dai fianchi magri e dal petto fiorente, reca grandi grappoli ambrati. Ma con tutte le chiacchiere non ho ancora cercato di dire che sapore, che profumo ha questo vino eccezionale, e non lo dirò. Preferisco lasciarlo dire a un enologo. Intenso bouquet, gradevolissimo, che ricorda il mandorlo in fiore, sapore asciutto, con retrogusto lievemente amarognolo e aciduro, estremamente piacevole, fragrante, fruttato, vellutato, tonico, digestivo. Termini generici e approssimativi rispetto alla realtà, ma sempre parole di un esperto e di un uomo del mestiere. Mi accorgo di essermi dilungato forse un po' troppo sulla vernaccia, trascurando gli altri, ma la vernaccia è la regina. Ci sarebbe tanto da dire anche solo a volerli citare tutti, come si citano i poeti in una rassegna di poesia, dal rosso mandrolisai al ferrigno vino di Iersu, dal Nuragus se ne importano, pensate, nel continente circa 3.000 ettolitri l'anno, e dopo uno sbrigativo battesimo diventa Frascati. All'Angelo Ruglio, dalla Malvasia di Bosa al Torre Vecchia di Capofrasca. E un discorso a parte meriterebbe l'acquavite, che da noi si chiama, come in Spagna, acqua ardiente, o, con termine più popolare, fileverru, perché va giù come un fil di ferro rovente. Sarebbe già qualcosa se fossi riuscito a stimolare la curiosità dei lettori, a cui particolarmente mi rivolgo, i bevitori sobri, sapienti e raffinati. Per andare in Sardegna basta prenotare in tempo i posti sul piroscafo oppure farsi raccomandare da qualche onorevole. Ma una volta lì, ognuno si cerchi gli amici e il vino dimenticandosi delle raccomandazioni romane. Se saprà cercare, troverà amici veri e vino schietto.
mio stimao. Amore mio, chi sciacqua se ne accabbo, ispanno brutto su dessa vita nostra, stiras arriendo e sterri sogna di, e parri giai che non ti vadia mai. In saniresa simplide o amori, chi ne sa gloria sua, me in sarzi e cava della vita donata ai viso nostro. Del noso che biveu tutto a giro dessa mizza, buffendo d'ogni dì dessa acqua clara, dessa mori tu. Mancai ancora manco saccateuso, desa tappi d'un levio del sugoro, por noso a Deuso de lui tutto donamoso. In l'offerta che non fini mai, su vani tu che offerri ogni dì a Deuso, o di cantare essa missa tua, e un impasto de gozo e a riso levioso, dell'ambrica silentisi e dei spramas, e de preghiera quadas e suspiros, e dei stregio fatto se ne a capo, e murzusu, cenas, avrangiu chi no finit, e lettos, e cuscinos, matallafos, e tappetos, o vai bella s'addoma, su nio, dei sbisu nostros, dess'amore. Amore mio, se manna e non d'uscisi, su di noi grazias mai nos ad abbastai, che Deus uscetti teni po misura, tui sciacquas e stiras, arriendo sempre e non ti vadia mai. Ti narro ancora grazie, amore mio stimato, e Deus ti benedice. Tarregola, Sant'Antonio. Su vicaria da questo sasillo, questo palazzo di un signore. Oh, dai, si va a mamma. In Buscelli mi becca va a frius. Andavo che l'ho avuto scompangello stuso. E poi l'ho avuto i signori Capurro. Ed io, tutto avvatto, trotello come tocca all'eleno. Con questa bussicetta, questa merenda e con i colori, sì. Tenia 4 anni su, ma mi pare di essere già in mano. Su palazzo antico, strantagiao, in mezzo ai domu su, bascias e poveras a desedano su. Mi pare uno castello, e uno vago, mi faria d'ombra. Però non mi pare solito entrare, via come ti vi ha fatto. Mi pare di essere correndo a intra un viso. Il muro umano su fatto su te pedre mattoni. Fiata ancora bello, su manca il vesanto che non è ciao, su tempo. Ma entro, spiano Gesù, su via tutto sciorro a caso. Questa che fiate di ora che monsignori non veniva da fare questa villeggiatura. S'asillo via, da s'entrata in su piane terra. Entrando dove via da un vacchio umano, un vacchio d'uscisi, là, una questa stanza manna seriosa, con 2 colonne grosse, che non abbastanza 5 del nostro mi cioccherebbe su da s'abbrassare. Il muro fiantato pintauso de florisi, pinnoisi, animalisi e altra figura pure. Ah, ma manca entrando voi si doveva apposento umano, con sabò fino fatta a Carrara. Oh, quando uno figlio fuori sa giocare, ma non ti ricordi che passa io su tempo, su tutto in cui, giocando, cantando.
Farendolo va che scuola ora. Un passarizzo con i muri su attuso e tutto pintato di rinocchi per rientrare pronto siamo vai. Sarebbe poi ci messia s'apposente grandi. E lui da ricordo via accanto a sa cogia. Tutto prena de fumo, de forredda e de sa ziminera. E zia Teresa, faria dogna di sta cosa papà con sta giura picciocchetto. Fiora ven mia manna, con so braccio su chi trappa Santa Sanna. E ispettura prena sa come che si depesi dalla taglia a tutto. Fia baffuta e fragosa. Ma fia buona si ovvia bene a tutti. Commenti che vestirà a iaia nostra. Con quattro però ti farà io perdi sta pazienza. E sai, sono serio, sono intendiente in tutto questo palazzo. Guarda che capi e de fasò di essere sa così. Non ti prende tutto sul loro. Fasò e capi. Fia, su prato preferito di zia Teresa. Sindionale, guardi sì e guardi no. Oh, a intre su palazzo. Tutto in giriare de con un murumano su. E a murrioso e su tempo su. Tu via, va prazitta. E in mezzo a fontana, con gioco e o caponisco, tutto è vero. Con sacracina che azziazzi che rianni sta da loro. Quando vi ha tempo bello ci bessa iausa fuori. Fiauso che la scossura è avis. Con ragliauso schilittando in mezzo sotto del suo palazzo. Si chiede per fralla floridas o ci chiede che sei con qua capicetta. Si incanta iauso. Cassando in mezzo ai sfrorisi, e mamma Iova s'arrubia se appuntino nietos. Da sa stina iauso in mauso, e da sa lascia iauso andare cantando sta canzone a iaia. Mamma Iova, vai a Castello e bitti il mio letto. Viva Ioso, con sta ora sa de gozo, con mente obiso. Fio pippius, e poi noi non ci viera spazio e vita per belle guste. Oh, e signorina Peppina e signorina Francesca. Non si la santa mai un momento. Si chianta con amore e con pazienza. Giocanta e cantante impara a noi. E a commenti variante si variante varie scuole. Si impara a cristianare bene italiano. Capo e da io su tutto sensardo. E commenti variante si variante varie scuole. A me sturendo sa religione con suo patriottismo. Se ci variante entrare in conca con questa idea che si deve accompagnare in questi anni. Il sumure s'apposento umano. Non via un bello crocifisso. E risulta su quadra e su mappa. Avanti, su re e a Satra Mussolini. E taci tre si conosce, questa Trinità, non si va conosciamo sempre più. E poi conosciata in me sta pure, casti. Tutto dove diventa vostro amore a Dio. Ma fiauso un tempo se su concordavo. E su ben tu dirà tutto, proprio impari su vascio e su re, con sa gruce e con su pappa. E ci va saiauso, sa vita nostra e piuso, in questo palazzo che ogni giorno arricciera, con questo che ha tu, con sa ranca e su cave e con su vaso, e con sa storia sua. Oh, chi deve adesso antica merda, storia, Questa ragazza, il segreto però, tu ci che piantessi qua, tutto un mespiano dei vizi, Ma orguai a nosso che s'attrivaiao sa poi pensa scava o saia susu. Via pro e più canaca via pericoloso. E capito su una canovia da fantasma sa. Con quota di maiosi a vera per tornare avanti in da ripara uno sciorrocco umano e susa s'improvviso che si indivadia tu su dai spiuso e che si poneva il suo coro qua di morire che non finiva più. De storia questo palazzo di abbiamo merda.
vi ha detto prima di Donna Faustina, San Marchesa Bonanima, poi del sintendente su Visurre, poi ancora il subprefetto, e poi delante Monsignori, che veniva a vita a passare questa villeggiatura, può cambiare aria. C'è una cosa come deviante spiano del Zuzu, cui bovi da sei scava, sa tutto sciusciare, non faria da due praticare in me. E in madrona, do corriente c'era, strobare se ogni tanto de concupizitto per sazzardoso. Fino a questo si stracascia umano che intende a ioso fatto fare. No, su di maioso, e non sazzardaioso a poi pensa scavala. Ma guardi, scusa signorina, sa, 3 o 4 desprumano so, piotti, ci vio sarziauso. Oh, ponendo attenzione, hanno un mese cradino che viene tolto un all'ivostro, se. E aí cittiu, su fiausa ribausa surtimo piano. In su scuriu, tressavo appena con la luce che l'entrare con la fantana a mesa aperta. Iau viuta do via d'angu sul luogo misterioso. Tutti in giro, dell'apposento umano, dove viento a Bintine Santos, statuas de Donna Gallidari, mannas, pitticas. Ahimè sono d'ariera una per manna isatras, atta comunque 2 metri. E fiara ovara, vestito e bianco, con sa brava già in longa vinza sapese. E si castia questo con puntoso come te così in orguai, con sazzardo manno che ho attento. Fiausa buccavetta tutto spantauso, c'hanno scanto doppi si manno sa come te pisito si fiata passare su mese mese. Poi tagliamo su coro un buca. E sfrisciurò se ci fu su, correndo avanti, correndo, come te che fesso si chiusi a vera se con fantasma. Noi non nuda, poi non scoppiare signorina. Ma a posti tempo io scipio che questo santo umano fiera sa statua de Santa Raimundo non nasce. Impari a esatto santo ci dosiamo votoso in lui del suo convento ai mercenari. Quando ci dosiamo poca vita per morire salire sul governo. Dei Sarasa, si via passata sta gana de curiosai mes pianus artus e su palazzo monsignori. Sa brava Santa Raimundo si è fatto una regola, se fette 10 fantasma si è fatto. Oh mammai, oh mammai, is manus tuas, bonas e tiernas, qui sabebi lisa deu a vida destrejos e licias, donada a noso, e viviam su silêncio, devus amori, que Deus uscetti sciri. De canto tempo t'incisesa andara, sa conca s'incruvau variada e muda, ai disi e Isabetto deu a vida. Eppure, Deo n'intendo sempre via, presenti ancora in questa doma antica, sul nio accanto ad essa giminera, e questa matta fora sa de ogni tempo, e gravellos, e rosas, e gesminos, e menta con verbena in Maria Luisa, sta bello vrago con questa razzicetta, che intendo sempre vivo e m'accompagnara, qui su musciai de lui, qui s'attacco, s'arriso e sa ternura de su coro, e spregheras a Deus de lui resadas in sa simplicità de s'amore. Mamma, se via ancora,
E in noi m'avete sarriendo, cittida, se ne musciai. Pochi punneu son pare anche su cielo, quando su vuse gustusano mius, deu dotta dessi scioglio, e deu pure a pago, in su scuricadrocio, che adesso a luce tua minciappa andai, posa gattai, e si basai con Deus. Salva, fiaccame in su cielo. E scraiada, deu a luce vadada tutto su monti, i domus e sovrano. Intrendinci fiamme culturus e mesisca plusis curiosasa. De su buttere sa mongia, si bianta in fondo, il lucise castello, e o la memoria in su lugori, nida che un sprigo. Tutti scosasa, fianta imbodiata in su silenzio dessa notte. Me in su grano, farianta su dremi, i lucisi debitas spaiadas deu avatta satra. Dogna danti, d'arribada savio de gaisi, e deu gocura satru, su gorroju sciorroccao de gancu burrinco. In sa domo de assunta, passau savobotu, de sa dorada de Roma, tutto sa famiglia, de sa iaio a su gruspitico, fianno dotti su stracasciaus in su sonno. Fianno tesavolo, e sincrasi, di le vesta, assunta e logia, save tanta ancora tanti genti e tanti domandasa, pogus su viaggio e pogus sa medaglia. Lucia vi ha croccata con Giulia, sa sorri brumana, in terra mesistoiasa, e s'altro figlio puro croccanta mesistoiasa. I sfilu prumanusu, Mario e Nassio, fiate insusato voi brevesi, e croccante in terra, a samode dotti spastorisi. Torranta domo Dogna 15, scetti così bullì, e posi cambia il suo stregio. Ispicciò a casa, fianta ancora scirasa. Ei scusi, come dici dai esattusu? Non te nientore da cabai, cristianelli del suo viaggio a Roma, e di scosa che t'ha fatto e più, lucia con sa mamma. Giulia, fia curiosa, e un vago gelosa, per sa fortuna manna che aveva toccato a sa sorri. Biada lui, pai e cica che ciò per nesci mai, satai su mare. Che vesa un masculo vai su zordau, ma no su femmesa, manca castello ribauso. Che no, a sabica sa zotti nota da mancai. E chi decidi? Chi dico chiesa con tuo ricco? Poi è sicuro che ti porti in continente con suo viaggio e sposo su. Poverita de me, il viaggio nostro. Prima dopo da gattai su sposo, e poi che è andata bene, de noi, a satravate sa strada. E ho avuto la satro. Altro che viaggio e sposo su vonti. Ma ascolta, guardare a me una cosa, ma questo Mussolini, tu ti adero su Davio, ma come ti vodi più di accanto? Ma, a nessa verità, Deo viene in fondo questo pippio, che hanno usato a ricci in questo aposento mano a mano. E non dà più proprio da accanto, come ti dà più mammai. Ma, uomini come te esatto, su, un stracascio umano, grosso, con salvacci in mano, manco bello, visto come ti via tutto e niente. Non ci pensai che via su Meres Italia, ma quando cristiano con questa voce in mano, fai a trema tutto su. Ascolta, è di Roma, e tale braccio de Bruso. Ma manco te lo scio, Castia.
sono atturata tutto, ci rimbita delle cose che copiva. E prazzasa, e cresiasa, fontanas e monumenti. Ma Giulia, sta fontana e trevi mi pare che da nata, gente o via adesso prumine nati, hai piantato a sciacqua e spanno su. E tutto su, che tanta s'acqua, usotto o meso versa, ponna che torrai a Roma, e lei ci naranta. E tu, che da dasi? C'è tu? E te? Certo che t'ha pochezza. Ascolta poco, ascolta. Si vienta vostra, sa, tutti e due ascoltai. Su silenzio de stanotti, parea che incintreste ancora brusa intro in sa domo, con sul lugori de sa luna, che si pieda despotalitto su de sfentanasa. U silenzio segau appena de sussurruschio des che vienta croccau su mesistoiasa. E ecco, quando arriva, venti de una terra lontana, un zoo de chitarra preo de malinconia. Tu si intendi, sì? Suonatori, sì. Adesso Giuseppe che viene da Ricicai. No, no. Ma ancora non da più. Oh, no. Adesso i podori, Ma Luis dai, no. Ricco, Giannico. Ma stai Giovanni? Cioè, basta che non si indecidi, te? Che tu si intendi da iaio, c'è dovuto stradalla, cioè. E atturata, fianta scotendi con su coro strombulau. E tuttuno con su son de sa chitarra, una voce grare bella, sempre più sicura. Trallallera, lera, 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 trallallera, lera, lera, la. De Roma se torrada, con rosa de verano, sanetto mi un samano, potasta mensa andata. Trallallera, lera, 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 trallallera, lera, lera, la. Nanta che Roma è bella, però sa rosa mia, è bella che è una stella e di Nanta Lucia. Trallallera, lera, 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 trallallera, lera, lera, la. De sotturessa mongia si vive in Sasamari, s'amori mi è tenendo che fuoco un pari pari. Trallallera, lera, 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 trallallera, lera, lera, la. Lucia e Giulia ascoltando agitita sa castello de sa ventana. Lucia si intendeva da su coro tutto strombulau, che questo suono e questo canto vi ha tutto issa. Giulia aveva la serena in nuda, che canco suono e canco canto si pesessi di quel sapore. Ma sta sonata viaggia bella accabata, che s'ultimo tra la lera su cantadori e su suonatori si pianta a città tutto varesi. In su mentrisi, tutti scaisi de su pigiao si pianta scirauso e il savanta come in te demonioso. In saposento de ziu becchisi si via dentendo su straccage e suetto e pago gustisi i sizzerriuso de sa ventana vetta. Vagabundus! Beh, sei vinci denguni! Assai dromissa gente! Vagabundo che non sei sa! Chi non si inciandai si spara un sta scoppetta! Chitarra e canto viente sparessi in tu credo, commenti voi in canto. E pago gustisi si via dentendo in sintevao su vasso graide e zubacchisi torrendosi a croccai. Ispicciò a casa, si incipianta dorata a croccai. Cittita sa quando fa intendi che pianta scida sa. Ma scusi, si chianta si zuzzullai patte vari. Ma si intendi cosa bella che da cantao? Citto, oia che non si indisci di babai. Marco Giuseppe, Marco, che a scimpru a mi dai questa cosa. E mo tutto si bisciao anta bene a sci.
Ma te pentisci? E vai, che tu senti tutto su. E te pentisci? Che cosa pensate a me? Poi via in vita che ti tocca su 15. Ma grasi tornano su usato quei brevesi. E tu non tu pensi, sa? No, non duscio manco Deo. Non si sono mai nuda. Subo, se posti in conca e a fare su punti. Ma lascia stai, cose scempra. Che vi Ma vai, bravancia, che tu i curdoisi. Mancai pensa assicurare che ci devo, Giovannico. Ma che fai sicuro che avete tasta? Ma è Luisico, ma che ci pensa Prusu? Giovannico, è Giovannico su che aspetto. Già l'avevo sicuro. Deo questo Giuseppe. È certo che adollo. Ma come te sa fai questo straceddomo? Forse sì, vanno servitori ad un messo dottori. Ah, poi intendo che fece che non avvenne. Che mamma me la sta andare, A se lunga Deo di questo parafondo non dà papessi in mano. Perché cosa solo non ci dà validi. E poi sto babbo Giuseppe non glielo intendi, È 3 verso. Sa due stizza tu gruciala. Ma come lì, cazzi Antioca non mi casti amavi. Giuseppe, su cantadore innamorato di Lucia, fu uno dei 3 figli di Giovannico Squao. Una storia che viveva da insufficiente della Cunedasa. Uomini rustico, morvoi e ignoranti, che non vi hanno fuori del sudalo de breve suasa. Isso, e i figli e tutta sa famiglia, non de piantare altro motivo per vivi. E per questo, Giovannico, tu sopravvada dedotto. Ammenguendo come ti voriava. Sa cose papai, su bestiario e scose d'uomo. E a surio come ti viada. Non gli intende regioni, né dei figli, né dei samulleri. E aici, a forze privazioni e stringendo sa cordella d'otto sa vita, ci viene a remescia, ci bessia pago, e sageda dei 30 brevesi, che venia quando via strevidori. E moi, i brevesi fianta più di 300, ed ogni villo tenia sa vatti sua, un scanto vedo tutto ogni anno traballo. E moi, che il figlio fianta mano su, Giovannico non ha più fatto dei brevesi. Ci cavada scetti d'ogni di debita, potendo isprovvista sa consuguato. Donendo uomo di aggiudo, e potendinci abita sull'atti quando vi appago, poi vai su caso in domo, se giù del Samulleri. Si Antioga, più di una vemmia uvaga a rebugira, de sangue votti, abituatevi ciocchè da traballare in domo e mensusato, ci adatturai in faccia a suo vito, quando, secondo i risi, ci vestia da una maniera sua, razzas e murvonazzas, gettendosi a fedai attraverso e a frastimai, bisbetti cugumenti viada. In Sarasa si va di aprire un leggio del suo solito, quando avvacci scomunicò di me, posso che ti mancava e che vi ha dato pau quando avvaccia niente a capiare sul vestito. Sadamu da dire all'annantesi inizianti ora, facendosi aiutare da Annetta, che gli ha udito orfana di Vicciocchetta e che veniva da ville anima. Giuseppe e Lucia si conoscenti Vicciocchetta. Beh, la Cunedasa dove aveva Peppa Visano, una zia di Lucia, che veniva da accanto al domo di Giuseppe, o tigedo con gazette avisi, florisi, e matasi arangio, del figo e del limone, tutto loro di una fontana di acqua fresca che vi era un refrigerio con sui giau, medicallentisi dessi stavi. Vi spiccioccato su, de giocante ore e ore,
fino a quando si arrapa, non perdia la sua pazienza e ci tu subogava. E ci, fino da crescere su sempre impari, mancai Giuseppe, diresti che l'incun anno più di Lucia. Si vienta perduto di vista, quando su ciò cui ha cominciato a andare a fatto dei brevesi. Den Sarasa si vienta scinti d'ogni tanto. Ma tu cica che si è fatta bella. Che vero, su? Non mi devi accattata. Tu hai pure se cresci, E chi devi pruso, però? Sempre a fatte brevesi. Essa vita è nostra. Ma questa che ancora non vede questa cosa. Ma c'è sono qui accanto. Non hai mai. Che agattavo su carrettetto. Potessi pure che ancora dove avevo su sciacqua e spanno su. Essa, da già da letto, Ehi. Occasione che abbiamo molto bisogno e sa famiglia e tu fiugotai sa roba ad asciacquare a sacco gallenti e anta domandavo s'aggiuto de sa famiglia de Lucia e issa vi rischieti contenta di dove andai fiara di de soli de verão sa terra vi ha tutto bir de trigo e biada servanueda e flores di ogni cavori e di stereo de caracanzi in dorao che non ti rianta fini. Tutto sa di asciacquare spannoso, un po' d'acqua callenti che vi do il refrigerio su tentendi mesi scambasa. A Lucia, sa di vi ha passata senza manco si da cantare. E pasciagione d'avasci, e pasci in sole s'arriu, e pasciagione d'avasci, l'aire, l'aire, l'ara, l'aire, l'aire, l'ara, l'aire, l'aire, l'ara, e ascensore s'arriu, e non di l'ora nasci, bella che coro mio, l'aire, l'aire, l'ara, l'aire, l'aire, l'ara, l'aire, l'aire, l'ara. Signora, sa, e te mi stai domandando? E te mi sono giudesi te mi do domandai. Mi pare che c'è da sasci. Usciu, ma non lo intende tu. Da onde ti giudrei se tu sei tu? Non sei oroso, perché io. Cosa mi sai? Che serio, Non so cosa pippi manco te. Certo che no. E sa, castiami. Ti castio, mischinetto. Ti posso pensare? Mica rispondi, sarà mica ei. E sa pensa a me. Deu, già t'avetto, L'aire,
senta più pruso come da tempo su. Ed ogni volta si viene a vozionare scetti anche fuoretto, che non scienta come ti fai a se cristianare liberamente, posinare il sentimento su che niente a solo sacra. Volugia è cosa sa, o a di senta poi a posto, da maniera sacra. Mancai fessi povera e di famiglia numerosa, che certo non poteva fare cosa mana sa questo stregio di sposai. Il pensamento umano su fiendo Giuseppe. Dianau a sa mamma, che c'era che sa vicioccano da dispragiada. E zia Antioga non dia di stoglio, anzi, gli ha fatto coraggio. Ma dianau a notte pressi. E fai scusa sa quando va con della senza. Tanti, tra poco mesi sì, di tocca da fare su sodrao. In su mentrisi gli ha promesso che gli ha cristianare con suo babbo, che aveva s'ostacolo grumano. Canno ci vodia in butti, chi sul villo fessi d'andarci gettai sopos proprio a pizzo su de una villa del Remondico Barracco. Un gerunaderi de vago conto, boruscetti a fai figlio su che voillo, cusso e samoleri su assunta. Che aveva andato a Roma, così fai premiare dei Mussolini, che è una bacca lattifera. E difatti, su babbo gli ha fatto de verdi sa regione, appena zia Antioga gli ha accennato sta cosa. Ma quando figlio fonti vitti io su bascio che be senti mano su, repeti da raba là in domo. Ma ti immagina a come la porca miseria. Ma razza di astruzza de venita i gusti, ancichettai sopra sa sta villa barracca. Non te manco muccatori, ma se mi strecchi su mucche sul naso. Se non la vola di comprare il teo, il lenzoso e su streccio si cogliava. Bella giuda, mia figlio mio. In moga de piede aiutarmi in domo. Se lingua pudesce di non se satro, lingua scomunicata, disgraziato, la sa ricchezza, non fai sa domo, non ti pensi sti, ma tu, a ricco via sta, quando ti sei cogliao, 4 brevesi de mia sta, a commenti filustoso. Pensa, itta via sta, o stravaga. O pastore, o pastore, srevitori, devastori miserabili. Carrogna pesce, però c'è ma cogliavo e tutto, c'è ma su. Ma gente a pezza cattao altro che tu, Deo, de omini, sì. Questa che Deo non fia ben scavuai, ni po bellezza e ni manco su streccio chirania. De pare chiacchieriao! Ma villa barracco! Tocca che bussa cedata è una brava picciocchetta, bravicetta, buonicetta, cedata, e ci si fatto su. Deo che non dicevo che stia come ti sei tu. È netta, Deo te conosce questa voi, è netta de Peppa Pisano. Un'altra bella. De picciocchetta cedata via sempre sotto, impari quell'altro spicciochetto de bijao. E povero fonti cedato, da malli certi. Traballata come ti ho fatto un oso. Alla traballare però non anda bene. Assolutamente. Ma ragazzi di vago, dei 20 anni è pronto per partire sopra. A manca del domo, con 2 anni, torna da domo e si coglie. Bella affari a fare. In modo che ti traballavo scantando su me in domo, non mi aiutai. E ma un pezzo. Ma porca. Ma sono tu stessi. Oh, lasciali i vetri. Non si giunge a varo che non c'è satro, Lingua scomunicata. Aggiungi. Gastia. Ma non ti basta da che non mandavo a scuola figlio stuso, caso tu su debita gli servitori tutta sa vita.
Ma non da te questo puro su dirette si vai o a famiglia commenta tutto us'altro, eh? Sa fide barracco, allora c'è che t'ha un soldo. No. Ma ci tu devi arruttare in bacio. Ma non puoi accastiare per guardare come sa. Avarra tranquillo che c'è si tanto a fare. Mancai vertici! E avarra voi accanto su un toraggio del sotto del San Moncia. Faccia scomunicare, faccia scomunicare. Arrangiati con carrozza e tutto. Si pianta la sausa de malagrazia. E poi a gira si Antioga dettendo su gronco. Poi ti fai comprendi che russa non fia manera di si procede questo figlio. Isso si viene inserrato in sei, mudo e se ne è profueto. La sendincia andai sceti dognalanti cancu frastimo mau, pigendi a puntata de vei sugai, di dugicada, sbattendo cariras e potas a dispetto, arremendinci ispratus de malagrazia revapai, o ghettendosi incinsueto, tutto stracasciao, bistiu e fatto, con suvrago rancido de caso, de bio e de sudori che voltate in pizzo, e trodiendosi anche la testa. A Giuseppe non gli hanno nuda, ma non gli ha mancato di fare vesai in mille maneras, murrungendito e abbucchendito con ogni cosa, su essi ancora. Mancai, figlio del domo, che o povero stravaggio strevidori con 4 brevesi. Gli distette ancora a Antioga a due cristianai. Te pazienza, figlio mio, non tu pesa come te, papà. Non tu scesi come te, tu storruda come te, rocca. Deu da puparau savacci e non si dà putonata vinta, ma questo cotta 7 dimoni su cotta. Sono voti che ti cogli sti mo. Oh, Gesù Cristo mio, Deu come te a fare? Deu che... Mamma, a volte Lucia, già la conosci? Certo che la conosco, Scetata, già uscito che è una brava picciocca, ma è che è povera, ti mallicciata, meschinata. E poi è questo di conta, ma che va potuto togliere da comprendere questa cosa. Questo su... Se non è questo che da volli a ricca, dotata, e mancai chi ti potesse crescere su taglio. Quando hai a carrozza e non a pelle. E sono andati a pei come ti è andata esatto, e ti ha centrato a scarrozza, e babbai, e ti via da ricco, e fustei, e ti funti scenda a saghiteni. C'è tu sciù. Chi non ti cane da ballai, e ti centra su essere ricco verso il povero. C'è tu sciù, figlio mio, c'è tu sciù. E su chi non ti auguro. Ma tu, figlio mio, non ti perda ste coraggio, fa una cosa, e mo, poninci in mezzo sul servizio militare, tanto ci sei accanto ai partiti. Te pazienza che Dio ci dà da aiutare, tocca, figlio mio. Ma dove io non impegnai con Lucia? Io non impegnai. A Lucia ci si tu non te. E a sa mamma pure, vai tranquillo, tocca, figlio mio. Te pazienza, che tanto chi ti odi, già ti aspetta, a pavetta o Deo, e queste due ti fa potuto sentire me ne sciata, te pazienza, figlio mio, tocca. E poi ti fai coraggio e ti fai comprendi che abbia tutto a savatti sua, gli ha preparato una cena speciale, gogendindi una bottiglia di più buoni e frizzantino, che veniva dal luogo in festa. Giuseppe si viene assentato vago e tornò via con i brevesi suoi. Ma non ti via sora di psicologia, poi ti fai scito ti scosa. In sé,
Io pensavo, in compagnia di tres amigos gorambisi, de vai a Lucia, un'altra serenata in 2 notte lugori. Poteva uscire ancora canto da pensata e canto da sisigiata. Una maniera antica e delicata che Santa Medasa. E chi non dispiaceva manco spastarisi. Mancava resti, gente rustica, Bonascetti, non lei ha fatto dei prevesi. Villa scema. In villa scema, corrido a Rio, gli spesi sciunditi della crisi antica, e squendu, cava da sul nio, scudendosi in cinsacqua de lei, amica. Un bello lago ai cindevessi, de terra antivesava grandudica, e spera dei di su mannu e su vittiu, chi salata non sia brusa nemica. Sa crisi antica torra giovunedda sa di essa festa, tutto concordata, che po Giuseppi gente viene accetta, e c'è festa pure nomerata dessa Ceresia. E prudeva a mesedda ancioidi può essere ben presentata. Questa Ceresia bella me incroiga se tutto un giro cresce che lo spavento. E con questa scusa pesi in ti scardiga sei su schinoisi. Sciolli in ti suo canto sa di essa festa, arziendo scroccorigas. Gli scantatorisi, pondidelli bantu, e qui moda nova sia tu antigas, essa mareda di allavai su santo. Ma in suvadenti ascoltano ti serboni, avvettendo li vasi tutto su bordello, e in neus un solo d'orranti spilloni, a cui sa festa un silenzio bello un divrei tutto, a durante munzione fumiendo un cora. Guarrose o gravello a spede peppi in sagresietta antica, nara su coro dessa gente amica. Scesso con questo mauchetto, fiero maurreddino, basciotto, lo va contro saue lavasa. A giovano debbia adesso stetti pedrantao, ma in questo anno si fu torrava nuda. Come su di naranta su mauchetto. Sa faccia asciugata, sicca e tutto frungito su tempo su. Il saugusu, arrubiasto zell'ambicoso, posso traccomma. S'abbrava longa e fischida, il spiuso scravionato, vedi sienti e zutte su bonetto e tutto sfivacciao. In mano, plena de gallusu, e attrottiata de sto reumatismo. Sa cara groga, a camore terra. Se schio va concruvata, e scamba sarcata che guarco paio. Che da non mi giantano fiappo de batasa. Tu sa vita traballendo. Devi giocare da pascigrava, pesa rocca se meraci di demagusu. La so indossare ma rogusu, me sa spia, me stupadessa ro. Te!
Prrr! Bagadiglia! Senoricca! Rosinedda! Sedazzo! Prrr! Da sazzerriava, a come chi vede Santa Vicciocchetta. A 20 anni su, a fare su sodra. Diventavo sto attendente uffizialetto che non si scera stregge, manco su mucche su naso. Tornò da lei e la sua scrava, se si possa fare su giornalieri. Tanti può varrà in vita, che era cominciava a fastiggiare con Marietta. Poi ciò che vi ti cazza, niente di ocus e di viuso. Io pago vividura che ti pregi a me. E aí si viene arrangiato, arendo o messendo a suo tempo. Quando è da scudimento, io via, e a segaianaggio. E ha fatto subito i capedreri, mi si prese sa bonifica, e su minatori me gavade su granito. Quando poi andanghizzato su trabalho con sacco d'otto, e andavigato luego su questa scia polmina, sa. Lo vanno da regoro ancora, come te che vivesse in questo momento, de quando via Vicciocchetta. E anta fatta nante don, su sgravo con ci vuoi stupos. E lo va, ma via cose dubi come andando operaio, pronta poi vogo con un'umuzione, poi vai artimina, sa. Ponianta, una bandiera rubia con la sera stessa gente. Poi uno suonassa trombetta e issu zerrià la voce in manna. Oh! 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 A lui è da sincitore pressi e paga pure se si intendia su sciorrocco mano de minasa che non ci smettando a te su tronco de fascina possa quando fai là. E no, Vicciocchetta, su curragliaosa, su spanto, a vocinente fate che potrete non crei. Su mancheddo si va via danzata, sa come te chi vessi come te chi vessi sul re. E poi da comandare a tutto sta squadra. E fiera importante in beda. Di aici, vadendo d'ogni arti e d'ogni mestieri, si vi guadaggiamo e vivi. E a pago ci vi dare nesciù a sposare a Marietta. E una postissatro gli anta dentro 5 o 6 figli su. Si viene fatto su a domicenda e ladrini, o a cocienda e due apposentati dopo broccai. E su forro in braccia, a zutte sallolla. E aici, manca i poveritto su, c'è di anta scorriata. A pago sa famiglia via crescia, ispilamanna sa da si anta codrada sa. E spiccioccheddu su, du si anta vosto su, chini a imparare i gallincunarti, chini a pasci brocco su, o brevesi. Fia sacando, fia loppia sa guerra. Dianta ricchia a mau e c'è dianta sperevundau a Santa Grada. In su dirso, sa contraerea. Con anca vai sa guardia sa dia. Un logo disisperao, dove ad avarrao 3 anni su attendendo a una batteria che non spara mai. Toccala e passa sa guerra. E su mancheddu si via da vostra cica e traballo visso, che abbia da roscio, dessi sempre zacqua, de loga satro, senza denni mai assento. E ad intendio che avvia antacicendo genti mei minieras. E pigao dianta come terminadori. A Marietta, quando si diannao, giù mai di cavagutta. E ta maneta, ma non ti devo dire a sagattare un traballo? E ta vuoi a fare? Su giornalieri non andrai, posetti 100 franchi su, no doiando. A su manco in noi mi hanno antesa a segno su, mancai su traballo non si appreciava in nera. Che errori. Dona attenzione là, non ti fidi. Dona attenzione. Sa di morire via manna, ma saprete non fia a pago, e altro non gliela lasci più nai e si via la deppia accontentare.
pago disappustisi, ci andava agarriao, spago con romazziase domo e andavo su sincivianta miniera. Che disiantajau a domicella, con anche essi brusacante sul raballo. E aici, ia cominciau questa bella vita. Sa domo, finza sa pago tempo prima, fia da stette a riservetta con sa brusura. Tutto sciorroccata come in tiviada. Dianta de pia, adattai a sa bella mellusu, cui murusu, de vedre e ludu fatto sa tabicco. Fia apposta, in pizzo se un cuccureddu, e a sutta si via tutto sa miniera. Notte e dì, d'arribada su garraggio de sa laveria e su burdello umano de s'officina. I attu de un montasatru, corriente scarreleddu sa delle ferica. 2 volte a sadì, de gavase basartu, d'arribada su sciorrocu mane minasa, e ogni volta a riacandarlo a su monti. 3 volte a sadì, si intendia sa sirena, con mente che vesta dogaia corriendo, ed ogni volta is operaio su entranta e vessiante miniera. Torranta luci, vidri che s'annarbetta, brutto zelluto, sciusto cova e fatiao se stanco de sto trabaglio. Quando c'entranta entrano i megavi de s'ascensori, su coro si stremiero ognotta, e non te niente assento in questo spele mouse, a 500-600 metri da sottoterra. Così ne scampai se ne varianta beffa se sul loco. E di cristianata come te chi ve Santa Venia, sa? Zelì, Sabille su direttori, Iolanda, sa Mulleri, Rosina, sa Srevidoredda, ma via tabè fa pago savorita, sa? Disi stoccare a camminare, tutto un cruvauso, e andai a pampara, sa mesa avanzamento, sa? Con Sarrocca che parria che vessi ponderlui da momento a salto. Traballanta gesto l'incugnuto su da come te bestia sangussati a malissana, respirando brussiera e spingendo sposilli e minase a forza de brazos e de vetturas. Sono che tu traballare proprio in voi, me l'ho prima marito, che fia sempre in pericolo, che dirò cara carriera, forredo de mitra, tu sa dire mitra e sa procura giusta, e con sa miccia. E quando diventa pronta, sa 30 o 40 mila, sa rotto sa volata, a lui era si incivata e resta fin dessa galleria, così sa mai. Dogna Dilla sta sa domicella sua, e ci cavate con su speremino. Ed ogni volta Marietta, tu si dia questa premia su corpo. Tu che stiamo questo dessa fantarella, come ti ci cavata, penso mori con scompagno. Quando poi non devi appruso, tornare a cucina. E a lui dall'antieda a Santa Bravara. Da 20 ore sera, a rediere notti, non tenere assento, via sacando non ti torrao, stanco, sciusto e fadiao, ma bio, sino a tanta nuda, scetti a castiare oso, in su mentre chissà di preparare, uscire di acqua callenti, così sciacquai, e di preparare una mesetta, quando va che minestre de cose va pari. Ma quando ti do casa sciotta e mi ritornare alle notti, oh, sapete via più ancora. E non ti creda se si stavi. Marietta da mettare, se brazzicetta l'anteddono. Castia non si muore, sta il rosario lucente scandeva dei minarori che tornanta domo. In questo scurio varianta come in più viso. A
forse avetai era imparando di separare il suo video, fiesa in suscurio, a Santi e sa candela. Dove tacco, con suo coro tremi, ti tremi e tutto su coro, ma quando con da candeveta. Ma quando con da candeveta faresti entrare ad uomo, parli a chi vesi su zovi, e scalaria tutto sul loco. Toccala. La notte che vi eravate indito. Io e parto castiendo, come da chi dovesse che all'incura cosa vorrà resto solito. Stanotte via Frida e solistella, sa? E su monti, di cavara, quali amava, che ci trasufriu su mese esosso, su. E spiccioccheddo su ruschianta, cocucciao su sa storia, cante sa vorretta. Su vento che ne entrare su te sta volta, o via stavamo per all'antietta. A Maria di varria commenti che potessi in suo coro, veso mano a mano. E fatto, di vegare a dormire a scambasa, a rischio in cielo. Ecco. Ecco Sprimus, fu arrivando. Ma non si muove l'uomo, sai? Ma si muove di cui scandava che cava casa canto all'Andia. Ma poi t'adessi. Poi s'entrava da mia. Poi ci dovesse succedere con qualcosa. Non so se andare su gramo. Che no. Devi essere un cusciotero. Ma che cica. No, però oggi vuol venendo. E difatti ci si pianta mofuso, ponendosi in fila in su mori con ghiacciaia come te sempre. Esprimo parenti prezioso. Poi, non so se nora mia, ma dovresti sul serio. Gesù Cristo mio! Maria, si intendi di scambamorti e ti parli di disimaiai. E da chi? Ti da conca, d'ogni pensamento umano e di parli che su coro ne dio la sattaglia e bucca. Futti venendo, sì. Futti noi. Futti a riposo. A su manchetto. Oia, sono anche tu non togliei! Marianne è sicura, abituata a commentare a mi sceverai con pinzasi in scuzzo scurio. Non togliei! Puttengone! Puttarrebao! Zia Maria! Ti sapere tremendo verra. Zia Maria! Si fa di un piccioccheddu che traballa sempre con suo maucheddu. Zia Maria! Ma Maria non accudiranno in nulla, che è bella, che è rotta a terra e con un zonchio si disemaglia. Di via succede a su maucheddu, sta cosa brusu strunza che pozza raccontare il gatrughino quando a lui s'amicia. Cacci via da picche da un mese a rocca senza avanzamento, come sempre, con sa sacchetta e sa bruvura. E a concodrau stira mitrasa, una pusti satra, con sa miccia. Ma di attrai giù, guarro che mi ci avrassa.
Soperai e guardia, e suonavo 3 volte sta trombetta come te sempre. E su mocchetto, e alla luttus amicia, currende pressi così servai. Ma si via d'integno dottonduna, su sciorrocco mannes esplosivo. Si via abito a vampa, manne e vogu, a commente o a sguardare le bombasa. Indivi che so suido con sazzicchito. In su mentre sì, chi si arrocca si anda arroianta, con tu pronio de non lasciare l'uso né a bì e né a respirare. E a zutta, con su povero, le cau a commente orai. Del Sadì Maria, non era lutto bluso sallantiera da Santa Barbara, ne sa domo vecchia sa bruvuriera. E pruso non era vettavo su non chedo, me notti dei lugori, e me disannungiosa se ne accà. In soffitto zio Samueli si impiegava essa matricola, e piegò sul libro umano, e a custi si è fatto con un lapis ignetto, o a riga manna, a tutta dei suoi nomini, di Giuseppe Ecca, su mocchetto, dove era scritto un suo costao, in bella calligrafia in lingua buristera, licenziato per decesso. In su mentre sì. Stavan farre miniera via provegno sta marcia vossi interro. Commente donna. Ringraziamo di cuore per essere stati qui con noi stasera. È la prima volta che siamo ospiti di questa importantissima manifestazione e ci fa molto piacere e molto onore averla fatta in onore di Salvatore Angelo Spano, una persona da un cuore enorme, amica di tantissime persone e molto vicina a noi della compagnia teatrale della Filodrammatica Guspinese. Ringraziamo di cuore la Fondazione De Sì per averci voluto tra noi e speriamo appunto di avervi fatto trascorrere una serata di un po' di allegria, anche un po' di riflessione su quello che è stato il nostro passato. Queste sono tutte storie vere che Salvatore Angelo ha raccolto. Un saluto al figlio, alla signora Marisa che è qui presenti. Grazie. Potete avvicinarvi? Magari qui perché non c'è già. Vi stringo la mano a nome di tutta la compagnia.
questo splendido